il canto dell'amore. Se a te l'arbata di fraterna fede venga l'insidia, e sui tuoi campi mieta la frode, e compia sue viltà l'oblio, alla tua pena l'anima ripete che ti resto io. Se la bufera schianterà i domini del sogno e lo squallore avrà la sua stanza, ove alto edificava il tuo desio, nuove regge di gioia e di speranza t'alzerò io. E se mai sulla traccia del destino la tenebra t'avvolga e in ciechi parti d'abisso attiri, invoca il nome mio e col mio cor per fiaccola a salvarti volerò io. La prossima è dedicata al lago, al suo castello di Zotto, perché era suo. È solo un pezzo, perché è molto lunga. La barca mi portò fra le alte canne verdi, presso le mura ammantellate d'edera, a cui pioveva sogni l'intenta luna. Io sentì levarsi ai primi passi il fresco odor del timo e della menta, già dell'approdo tra l'arena e i sassi. Pini rigidi e rari come scolte di là sergeano, qua dell'erta in cima l'adito che apponea fiero ai certami ferre porte orvaneggia. Andava all'ente, alle brezze del lago, ombre di rami, penduli